Il maltempo continua a creare situazioni molto preoccupanti in Veneto. Nella provincia di Vicenza, il fiume Laverda ha rotto l'argine sinistro a nord di Sandrigo, causando l'allagamento delle campagne circostanti. La statale tra Sandrigo e Breganze è stata interrotta. Inoltre, l'argine del fiume Muson, che 2 giorni fa era stato riparato dopo una rottura in località Rustega, è nuovamente a rischio di cedere e questo evento ha già causato gravi allagamenti nelle campagne circostanti. Vedi appunto il video dei vigili del fuoco. Anche ANAS ha inviato un comunicato alle ore 16 segnalando che l'innalzamento del canale Ri ha provocato l'allagamento della carreggiata lungo la statale 12 della Betone e del Brennero al chilometro 322,200 nel comune di Dolcè, Verona. Il traffico è stato deviato lungo la viabile provinciale con le squadre ANAS e le forze dell'ordine impegnate a gestire la viabilità per ripristinare la normale circolazione nel più breve tempo possibile. Il centro funzionale decentrato della Protezione Civile del Veneto ha emesso un nuovo avviso di criticità idrogeologica e idraulica. Alle ore 16:40 di oggi è stato confermato lo stato di allarme per la criticità idrogeologica del bacino del Basso Brenta Bacchione. Le previsioni meteo di ARPAV indicano che dopo l'intensa perturbazione di ieri pomeriggio e di oggi, il tempo sulla regione rimarrà instabile anche domani e giovedì 23 maggio. Le precipitazioni saranno più irregolari e discontinue e di entità, speriamo, minore rispetto ai giorni precedenti. Tuttavia saranno ancora possibili rovesce temporali con qualche fenomeno locale intenso. La Protezione Civile del Veneto mantiene alta l'attenzione su tutte le aree a rischio e continua a monitorare la situazione, invitando la popolazione a seguire gli aggiornamenti e a rispettare le indicazioni fornite dalle autorità. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco.